Non dire che siamo tristi, perché noi non crediamo, però siamo felici perché crediamo in altre cose, però pure loro conoscono poco natale. No, anzi. Sì, gliela posso fare io questa domanda. No, anzi. Conoscete il tuo voglio, no, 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 no. Dici partita, sì, conoscono poco natale, sì, e poi vedate? Quindi c'è, poi vedate, non ho pensato, vedate, no, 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 no. Questa è dirittura Questa è dirittura Quella è sinistra Questa è un jou, non è Cincinnati Sono tutti Meno così Missione vincuta Siete stati Bravissimi Vogliamo dire una cosa sempre teatro sempre teatro grazie a tutti, ciao